Eccoci siamo, siamo in diretta. Sfida, PlayStation, Real Madrid, Barcellona, Vidi e Massi prendono il Real Madrid, Pavel e Guerra prendono il Barcellona, Massi dichiarano, con la promessa di, se vinco mangio un tubetto di maionese, il tubetto di maionese non c'è, però insomma, abbiamo trovato, comunque, c'è della qualità. Sfida, analogo, quindi in questo momento Massi, ecco qui. No, sciabordala, dai, è più buona. Sfida, no, no, mi voglio dar contatti. Mi frega un cazzo. A me è un po' di regola. Ha una boccata, Massi. Un po', una boccata. Una boccata? Che vuoi dire? Assaggiala. Con una panna. Sfida, dai il pane. Ale, dai, dai, dai il pane. No, però, no. Una boccata. Ale, dagli il pane. No, tu, no. Ha detto quel pane. No, è gotto, è gotto. Ascolta, ascolta. Oggi si tratta bene. Tiensi, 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 il sapore della pittura. Non è niente. Ma oggi sta bene, non è schifo. Ma l'ha detto, tiensi, l'ho detto io. Allora, sono alleggio. Ale, Ale, gli hai dato una fetta di pane. Tiensi, grazie. Una boccata sola. Un po' io. Che c'è? No, con la mano di là perché se no non vedo niente. No, c'è un po'. Tiensi, tiensi. Ti fa schifo a mangiare la casa, sì. Così, fa così. Ah, che sarà? Fai da te. Adesso, non ti vedo, non ti vedo. No, non c'è un po'. Tiensi. Ma perché devi dire la cosa e poi non le fa? Perché sono secca che vengo con te, se ho mangiato. No, non c'è un po' io. Ti fa schifo a mangiare la casa. E poi mi hai seguito l'acqua e le cose. No, non c'è un po'. No, la persona ha pensato di mangiare come nel stessi gol. Dagli un po' di pane, Mario. Per pane ha detto... Ma il pane mio glielo dai, intanto gliela fa mangiare. Ma che scherza, no. Sto ancora... No, però brutta, sì. Sì, brutta. Mi piace, ma... Commenta. Ma che faccia, amici? C'è un po'. È un po'. È un po'. È un po'. Ma ho mangiato un po' un po'. No. Come no? Ma chiui o chiui? Sì, chiui? Ma chiudiamo niente? No, via, va. Allora, c'è la roba. Comunque, ora... Non ho mai perso, ci sento. Marro, domani la pacella ammazzi. Sì, no. È il po'. Domani la pacella sarà fatta la sola. Oh, dichiarazione di Marro. Dichiaro. Sì, no. Scusate. Maggiare la marionese nel tuo. No, quindi ci rimarca.